Ciao amici e amiche del segno dell'Ariete, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 9 al 15 febbraio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo innanzitutto ad inquadrare la vostra settimana, le energie a livello personale e generale, vedremo i segni zodiacali da attenzionare, poi l'amore, il lavoro e le finanze. Procediamo subito con la prima carta dove partiamo con scelte, decisioni, quindi la prima parte della settimana, nella prima parte potreste avere dei dubbi, delle perplessità o comunque trovarvi a fare delle scelte importanti. Se ci sono più alternative, più possibilità riguardo una certa questione, allora meglio tentare la strada per voi un po' più sicura, un po' più certa in questo momento, anziché magari complicarvi diciamo l'esistenza in tante, troppe cose da fare. Quindi c'è un qualcosa che chiede direzione, attenzione e anche concentrazione, soprattutto con la carta della torre. Probabilmente c'è una fase importante dove prepararsi, una fase di cura e di attenzione probabilmente per voi stessi. Se vi sentite stanchi o stressati, diciamo che al centro della settimana potete prendervi qualche momento per voi oppure proprio per riflettere. Serve consapevolezza e attenzione riguardo un qualcosa di specifico. Magari, essendoci la carta della stella, può riferirsi proprio a un desiderio, un proposito, un sogno, un qualcosa da realizzare, sia nel corso della settimana che la realizzazione effettiva può avvenire proprio verso il fine settimana, o altrimenti è un qualcosa che state facendo a lungo termine o da realizzare successivamente, allora diciamo che questo è il momento giusto per pianificare e prepararsi. Quindi è importantissimo fare le vostre scelte nella prima parte della settimana e poi portarle avanti. I segni zodiacali da attenzionare sono i segni di terra principalmente, quindi Toro, Vergine e Capricorno, e abbiamo un po' meno che quelli di Aria, Gemelli, Bilancia e Acquario. E adesso andiamo a vedere l'ambito amore. Come spesso dico, i segni che non saltano fuori, non è che non avete a che fare con quei segni lì, sono quelli che ho menzionato, sono i segni dominanti che in qualche modo, nel bene o nel male, saranno importanti in questa settimana e quindi sono da attenzionare o accadranno delle cose specifiche. Per quanto riguarda proprio l'ambito amore, ok, non si riferisce solo a coppia e single, magari per chi ad esempio potrebbe non essere interessato, ci sono delle indicazioni che possono riguardare le relazioni più importanti di amicizia e di famiglia, quindi consiglio sempre di ascoltare anche questo settore qui con le carte Iris, Rododendro e vediamo anche l'altra. Troviamo la carta viola, della viola. Diciamo che si tratta di una settimana dove ci sono dove partiamo, ecco, soprattutto con la carta Iris, in tranquillità, in serenità, quindi possibilità anche di esser felici o un risultato, un ottenimento o comunque un evento che vi mette di buon umore. È un po' la seconda parte che vi potrebbe portare qualche tensione e quindi non dico un po' di freddezza
fretta o di mancanza di attenzione, un po' di rigidità e di ostinazione, ognuno nella propria posizione e che quindi questo potrebbe creare qualche tensione. E poi abbiamo la carta della viola che ci fa capire che in qualche modo c'è un chiodo fisso, un pensiero fisso, un qualcosa che non ci vogliamo togliere dalla testa e che forse è questo che potrebbe creare ulteriori tensioni. Nulla di grave effettivamente, magari cercate di capire cosa può essere lasciato andare, cosa vi crea ansia, magari c'è un qualcosa che volete o chiarire o risolvere con la persona amata o in una relazione diciamo importante, e allora quindi capire e comprendere come proiettare questa energia nel senso di risolvere al più presto. Valutare la comunicazione, però anche lì la comunicazione deve essere ben precisa, ecco perché si devono fare delle scelte importanti e se non avete una chiarezza, una comunicazione ben precisa, rischiate di confondere ancora di più la situazione. Per i single queste carte possono individuare un momento importante nel senso di l'iris è bello, è positivo come carta, perché vuol dire che, se non avete nessuno o comunque c'è una tranquillità con voi stessi, per voi stessi, allora quindi procedete in questo modo. Potrebbe essere destabilizzata questa tranquillità perché magari arriva l'attenzione da parte di qualcuno, un messaggio tenero, affettuoso che potrebbe effettivamente lasciarvi un po' perplessi e incerti, però può esserci qualcosa comunque di stimolante. In qualche modo non concentratevi eccessivamente su questa cosa, potrebbe essere qualcuno che si fa sentire del passato, così, giusto per parlare, per chiedere, per tastare il terreno, insomma, perché no? Però queste carte comunque vi dicono di valutare attentamente e di considerare anche tutti i pregressi e quindi di non aspettarsi chissà che cosa. È vero che potrebbe esserci una nuova conoscenza, però lì su due piedi meglio aspettare, meglio valutare per vedere anche se veramente può interessare a voi questa persona. Parlando adesso delle cose più pratiche, quello del lavoro e delle finanze, abbiamo la carta Superbia, sempre un po' particolare da comprendere e capire questa carta perché spesso è associata alla fierezza, all'amor proprio, all'orgoglio e quindi nelle questioni pratiche vuol dire che comunque abbiamo esigenza di ottenere un certo tipo di risultati. È anche una carta positiva perché porta eventi felici che aumentano il nostro stesso ego e da un lato è bello insomma per noi perché vuol dire che le cose le stiamo facendo bene, che abbiamo capacità di risolvere i vari problemi, le varie cose e non solo, si vede anche un qualcosa che si proietta verso il futuro e che quindi anche se sapete che al momento alcune cose non si possono proprio realizzare, almeno c'è fiducia e speranza nel sapere che dovete continuare a procedere e continuare ad impegnarvi in una certa direzione. Se state valutando dei progetti da realizzare, allora questo è il momento giusto di pianificarli, di anche capire come muovere i vostri prossimi passi, che si tratti poi di investimenti, investimento anche in termini di energia psicofisica, non solo lavoro ma anche studio, ecco questo è proprio il momento perfetto per valutare anche questa ipotesi. E per chi è in cerca di lavoro si vede una, fase di pausa o di situazioni esterne che sono ancora bloccate, allora quindi non avete possibilità di gestire perfettamente alcune cose, però in qualche modo già che ci sia la stella vi sta dicendo di avere un po' più di pazienza, che alcune cose si andranno a smuovere successivamente. Ovviamente io dico sempre per chi ha esigenza ovviamente di vedere un certo tipo di risultati, queste possono indicare il fatto di muovere le proprie energie, però di farlo con certezza, con sicurezza, sapendo che voi vi siete impostati
impostati in una certa direzione degli obiettivi, allora pian pianino li potete raggiungere. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!